buongiorno a tutti oggi per la giornata mondiale della poesia anche versante ripido aderisce con lettura a tema e io vi leggerò questa mia poesia inimica da anni non pedalavi tra i ciottoli di quel parco fu il tuo primo posto un altro secolo con quel volto da studente in fuga tra umido e foschia di impastamenti non potevi spoggiarti molto quel ponte ma in due giorni si è tornato su quelle panchine una luce a cenno di primavera bagna il suo viso di baci e l'attesa di stagioni svanisce come due ragazzi nei doposcuola pelli da carezzare sul sonico delle tue dita già fantastico un altro incontro quando calla la notte il sogno accende pensieri le risate nei suoi occhi stupisce con un antico carro riportato dalla terra forse dono nuziale di altre civiltà divinità davvero fra le giuseppe abbandona le sue preghiere per un dio più potente